Certe notti sono diverse, brillano di luce propria, come questa, come i tanti fuochi dell'estate. In questa notte sono in un luogo senza tempo e senza spazio. L'uomo che amo, la mia guida, parla di emozioni, ridiamo, scherziamo, stiamo bene insieme. Passeggio aspettando il ponte elevatorio della mia vita, fra facce vecchie e nuove, come in una danza, e aspetto nel cortile dei miei pensieri indossandoli.